Eterno, mutevole ma inesorabile. È il tempo, protagonista dell'evento espositivo Tre capolavori a Vicenza, a cura di Guido Beltramini e Francesca Cappelletti, inaugurato nella Basilica Palladiana. San Girolamo di Caravaggio, uno dei quadri più importanti dell'autore, che arriva dalla Galleria Borghese a Roma, poi Le quattro età dell'uomo di Van Dyck e il No Memory Without Loss dell'artista contemporaneo vicentino Arcangelo Sassolino. Per Van Dyck il tempo sono il consumo della vita, quindi rappresentare il bambino, la donna, l'uomo più maturo e il vecchio, cioè di disegnare il circolo delle stagioni della vita. Caravaggio invece coglie San Girolamo in un attimo cruciale della sua vita. Il santo sta traducendo la Bibbia dal greco al latino, sta cambiando la storia del mondo in un certo senso e ha paura di non avere il tempo di farlo e allunga con una forza commovente il braccio verso il calamaio per intingere la penna. In quel gesto c'è tutto il tentativo di sconfiggere il tempo e di stare attaccati alla vita. Il disco di Sassolino dobbiamo immaginarlo come la nostra vita. Gli oli, l'olio industriale che aderisce al disco tenderebbe a cadere per gravità, ma il moto circolare che Sassolino imprime con millimetrica precisione al disco gli impedisce di collassare. Però ogni tanto una goccia cade, è la nostra vita, non si può fermare il tempo, non si può sconfiggere la morte. Evento espositivo a cui i vicentini della città e della provincia e le scuole primarie e secondarie di tutta Italia potranno accedere gratuitamente e che sarà corredato da appuntamenti che coinvolgeranno diverse discipline. A fianco all'esposizione delle tre opere ci sarà una vera e propria rassegna culturale, per cui tutte le settimane eventi, iniziative, concerti, danze all'interno della Basilica, a cui sarà possibile accedere anche in questo caso a titolo gratuito.